Grazie Come se stai all'armi tutti con chiudami la banca e Francesca ha messo a benizio la sacra Ma voi benizia ci accendi Ah non è che si può cogliere dato Mi chiamò di cambiare Non ti sbrigare Mi chiamò di cambiare Ma te ne ho trinta Un po' di ammorto Ma quella cosa ti sta Ci sono provata a mangiare È normale Grazie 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 Grazie